destination unknown, known, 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 known. Noi non prestammo alcuna attenzione alle antiche profezie. Come dei folli ripiombavamo nelle vecchie diatribe. E combattemmo, così come avevamo fatto per generazioni. Fino al giorno in cui dal cielo piovvero fiamme e il nuovo nemico venne tra noi. E ora siamo qui, sull'orlo della distruzione. Poiché il regno del caos, infine, è arrivato. Buonasera Piederoli ed eccoci di nuovo qua con Warcraft 3 Reign of Chaos. Andiamo subito a fare la quarta missione dei capitoli degli orchi. Maledetto Thrall. Ci sta scacciando. Vuole usare i suoi migliori guerrieri per i lavori manuali? Senza Certo. di me per lui sarà... Fai i casini, poi mi tocca risolverli a me. Stupido. C'è qualcosa di strano in questi boschi. È tutto troppo tranquillo. Mi sento osservato. Hai paura degli spiriti? Manini Qui possesso. non c'è altro che alberi antichi e ombre. Anaduna farore. Iseraduna E puttane, senti che voce. Senti che voce da troia che sa Hai lì, sentito? poverino. Questo luogo è maledetto. I nemici vivi non mi fanno paura, ma la mia ascia non può distruggere gli spiriti che sono incorporei. Frena la lingua e torna al lavoro. Il nuovo accampamento richiede molta legna. Tutta questa parte di foresta deve essere ripulita. E allora ripulire. Bene Piederoli, avete capito praticamente di che cosa si tratta questa missione. Dovremo solamente far sì di arrivare tipo a 15.000 di legna. Che strane luci danzanti. Altrimenti detti fuochi gli fatti. spiriti di cui hai tanta paura. No, vai tranquillo che qualcun altro c'è. Finalmente. Eccola lì. Non posso Via più voi. aspettare. E te Siamo penso sotto fare il attacco. culo. Avevi ragione, Comunque. sorella. Questi bruti pelle verde non hanno rispetto per la vita. Uccidiamoli in nome di Elune. Vabbè, non è che c'è l'intelligenza adatta per rispettare altre forme di vita. È un guerriero che pensa solo a fare a botte, sto semo. Però un Blade Master, il che mi piace assai, nel senso che è uno degli eroi degli orchi più forti, il Blade Master. Ha praticamente l'abilità che diventa invisibile e puoi passare mentre è invisibile attraverso Sono l'abilità. donne. Sì, sembrano elfe. Ma sono troppo alte e troppo violente. Non sembrano alto uguali. Ci penserò Comunque, su. ammo, Ricerca sia un completata. attimo di pace qua.
E adesso finisco quando Le finisce. guerriere tornano in sella a bestie volanti. Quando finiscono di parlare loro, poi Dureranno a lungo. I nostri finisco cavalcalunghi io. intrappoleranno. Certo, però non gli tolgono un cazzo. Ci mettono 2 ore a seccare uno di questi tre piccioni. Corri, bello! È bellissimo quando c'è Posso più aspettare. quello che dice il lupo con l'ululato. Ti serve qualcosa? Certe vocine sono belline le matte, mi piacciono un sacco. Cerchiamo di salvarceli che dopo ci serviranno. E adesso vi spiego come ho intenzione di farlo questa Sì, missione. capo! Comunque dicevo, la prima abilità del Blade Master è quella di diventare invisibile. Aumenta la velocità di movimento mentre è invisibile e passa attraverso le unità avversarie. Sì, capo! Per cui è molto buono come scouting ed è molto buono per andare a fare arras quando gli eroi nemici stanno facendo creep, ovvero esperienza uccidendo le unità neutrali. La seconda, che viene usata un pochettino meno nel multiplayer, è quella dei cloni, che sono praticamente crea dei cloni di sé che però non fanno danno, servono solamente per cercare di assorbire colpi nemici al posto suo. L'abilità passiva che ha, che è molto buona, gli consente di fare dei critici. Intanto che stiamo andando a prendere la missione facoltativa. Orco, è strano vedere uno di voi da queste parti. Siamo qui per fare della legna, piccolo goblin. In questa regione abita una tribù di uomini orso e furbolg che ci sta creando dei problemi. Se ucciderai il loro capo, ti venderemo le nostre merci a buon prezzo. Potremo anche barattare alcune tagliatrici. Beh, direi che è ottimo, Ci penserò. anche perché quei bagagli fanno 200 di legna cioè ogni tot. Fanno 10 con un colpo, ne immagazzinano. E quindi dicevo che la sua abilità passiva è molto utile perché fa dei critici. Vediamo un po' se adesso me li fa. Non posso più aspettare. Lo vedete subito perché compare quando fa critico un numerino rosso sopra l'unità avversaria. E poi la sua abilità di sesto livello, che è la ultimate, che sarebbe, ecco, questo qui è un critico, che praticamente è la pioggia di lame, non so come si chiama, il vortice di lame, insomma. E comunque si mette a girare su se stesso e fa una man bassa di danni e non può essere bersaglio di magie. Che è molto figa come mossa. Che vuoi? Io Per cui lo rende un eroe veramente buono. Infatti i pro che usano gli orchi il più delle volte utilizzano questo tipo di eroe qua, Che vuoi? perché ti consente una buona strategia, controllo iniziale e per farti fare poi unità più forti sviluppando di più la tecnologia. Niente, questa missione si può fare in 2 modi. Una, che adesso tra un po' vedremo, ecco adesso sto andando a vedere. Ci penserò su. Praticamente ci sono questi alberi, che sarebbero poi le strutture principali degli elfi. Pulsa di magia. Ecco, infatti lo sto Dovremmo stare dicendo. alla larga. Ah, sono circondato da codardi. È un albero come tutti gli altri. Tagliatelo, Beata ingenuità. come vuoi. Che praticamente tagliandolo distruggendo quella struttura lì vi dà direttamente 3000 di legna. Il problema è che 1 o 2 sono facili, gli altri sono negli accampamenti degli elfi pieni di pozzi lunari con unità che vengono fuori a randanella, Sotto attacco! essendo comunque difficile, comunque la velocità di reclutamento è maggiore, comunque hanno più strutture che fanno unità, quindi non è semplice sbaragliarle. Per cui io, siccome che ci devo fare un video e non mi voglio tenerli 2 ore, l'ho fatto nel modo più semplice, ovvero mi metto qua, aspetto i loro attacchi, cerco di rispondere ai loro attacchi, andrò a prendere la missione facoltativa che mi ha dato il Goblin per avere i taglialegna, che con quelli si fa molto prima, distruggerò l'albero più facile e così mi assicurerò la vittoria della missione saltando solo una missione facoltativa che comunque riuscirei a fare ma che ci vorrebbe un sacco di tempo. Per fare questa missione facoltativa, comunque per riuscire a fare al meglio questa missione in questa maniera qua, come avete visto ho messo a reclutare i troll tagliateste, mi sembra che si chiamino. E dopo che ne ho ammassati un pochettino, adesso andiamo a fare la missione facoltativa. Ci penserò su. Però prima... aspetta, no. Come vuoi. Bisogna che sbaraglio questo attacco. Per prima cosa con il mio eroe cerco di seccare subito queste dannate balestre, come cavolo le chiamo. Ecco la magia di sesto livello. Ho tagliato un pochettino i piederoli perché era molto noioso, anche solo vedere solo gli attacchi,
Via. Mai visto nulla del genere. Perché tanto è sempre io che aspetto e loro che vengono ad attaccarmi, per cui ho tagliato un pochettino fino ad arrivare a un punto un pochettino dignitoso dove ho accumulato un pochettino di esercito. Ho fatto i troll perché sono a distanza, quindi più gestibili a livello di micro, e perché costano veramente poco, avendo a disposizione solo questa miniera qua. Non disturbare Via, l'uomo. via, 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 via. Io ne perdo uno o due e loro perdono tutto l'esercito in questa maniera. Dove vuoi che vada? Adesso faccio un po' di casino perché non ho, nel Reign of Chaos non ho impostate le hotkey, praticamente i tasti di scelta rapida. Ok, andiamo a fare la missione facoltativa adesso, che ho ricevuto i 2 attacchi che mi sembra il momento migliore. Dove vuoi che vada? Eccomi qua. Ah, Praticamente inizialmente terrò fermi i troll e farò avanti e indietro con l'eroe cercando di Questi micrare il più devono essere possibile. i Furbolg di cui parlava il Goblin. Furbolg, altrimenti detti orsi con qualcosa che gli cresce nella schiena. Finalmente. Ci E penso. quindi farò così, avanti e indietro, con i cavalcalupi che avevo all'inizio, cerco di tenerli fermi con le reti, e dovrei cavarmela così senza avere grosse perdite. corri, bello! Posso più aspettare. Questa è una buona tattica per fare questa missione, senza tanti problemi, più da loro. Mi dovrebbe dare anche un buon oggettino il Fulgor. Quello il capo, quello più grosso. Adesso questi qui dovrebbero essere una minchiata da distruggere. Non posso più aspettare. Cioè, se volete, se ci tenete proprio, a Piederoli posso anche rifare la missione in maniera più lunga, però cioè, secondo me conviene che mi concentri più su quelle dopo, che sono un pochettino più belle. Anche perché qui che unità conosciamo nuova, che io però non utilizzo perché qui sono proprio inutili, nel senso Hai ragione. non mi servono, ci sono unità che sono degli elfi che sono praticamente immuni alla magia, sono gli sciamani elfici. Che sono quelli che praticamente hanno, adesso non mi ricordo i nomi delle abilità, però mi ricordo cosa fanno. La loro prima magia praticamente rallenta e purifica un'unità, e se la fai su una tua unità, o comunque anche su quelle nemiche, toglie praticamente un po' di velocità, perché paralizza con l'elettricità, e toglie tutte le magie sia positive che negative, quindi è buona sui tuoi eroi se hanno delle magie negative, o comunque le tue, o è buona su quelle avversari se hanno delle magie positive addosso, o semplicemente se stanno scappando può essere utilizzato per rallentarli come abilità. La seconda invece è il cerchio, non so, sono praticamente, vengono create 3 palle che girano attorno, 3 palle di fulmine che girano attorno all'unità selezionata, che fa tot danno al secondo a tutte le unità che gli sono adiacenti, sia amiche che nemiche, quindi può essere usate sia come cioè messo tipo un eroe tank che lo tieni lì in mezzo ai nemici, è molto utile perché mentre lui fa danno fa del danno aggiuntivo con questa magia. Oppure utilizzato direttamente su un'unità tipo il nostro avversario utilizza tutte le unità da lancio. Intanto qui avete visto che ho seccato il capo Fulborg, quindi adesso andiamo direttamente dal Goblin a prendere le nostre tagliatrici. Qui ho finito anche la miniera, benissimo, non vedevo l'ora. E comunque dicevo, quindi lo puoi usare su un'unità nemica, cioè mettiamo caso che il nostro avversario ha tutte unità da lancio, quindi che sta bello camperato, se ne usi un paio, lui è costretto a muovere le sue unità per non avere dei danni, e quindi ti aiuta abbastanza. Ecco le tagliatrici. Mentre invece l'unità la terza abilità, quella più forte che hanno gli sciamani, per cui vengono utilizzati maggiormente, è la sete di sangue, mi sembra, non mi ricordo comunque come si chiami, però comunque aumenta la frequenza di danno, la frequenza di attacco di un'unità selezionata, ed è praticamente settabile in autocast, ovvero che la fa da solo, senza bisogno che tu la stia sempre ad utilizzare, ed è molto utile. Tanto rifacciamo un'altra bella danza delle lame. Cioè, solo con questo fai secco metà esercito, soprattutto degli elfi che sono abbastanza debolini. No, questa ondata la dovrei fare tranquillamente. E quindi vengono ammassati appunto insieme ai Tauren delle volte. Tauren e questa abilità qua, sete di sangue, è veramente devastante, perché i Tauren, che adesso vedrete nelle prossime missioni, hanno praticamente un'abilità che fa danno splash, e non poco anche di danno.
Però questo poi le vedremo più avanti, inutile che vi sto a spoilerare Hai adesso. ragione, amico. Oh, qui adesso ci apprestiamo a subire un altro attacco, intanto con la legna stiamo andando bene, siamo a buon punto. Come desideri. E quindi adesso sarà io che resisto a ondate continue di femmine elfiche. Poi questi rompicoglioni di driadi hanno un attacco velenoso che mi rallenta l'unità e non mi riesco e non mi fanno micrare i miei troll. E quindi ne perdo qualcuno. Però ho accumulato dell'oro, quindi Cosa comunque li vuoi che posso faccia? rifare. Dove vuoi che vada? E muoiono comunque sempre meno di quelli che dovrebbero. Cosa vuoi che faccia? I troll, non so se ve l'ho già spiegato nelle puntate precedenti, hanno un'abilità che si può ricercare che è la rigenerazione di punti ferita, Hai che in ragione. buoni soldoni gli aumenta la rigenerazione della vita piano piano. E quindi hanno poca vita, però se comunque li micri bene, se quelli che sopravvivono poi vanno facilmente a piena vita. Oh, qui adesso mi appresto a seccare sto cacchio di albero, tanto questo qui è abbastanza semplice. Cerco di fare un po' da tank con il mio eroe. Facciamo anche una copia che tanto il computer è stupido, non sta a individuarla. Dove Non vuoi sta a individuare la copia. Così almeno mi faccio 3000 di legna in una volta. Poi dopo ce ne sarebbe anche un altro, ma secondo me non c'è bisogno. Riesco benissimo a finirla solo con questo alberetto qua. Dove vuoi che vada? Non so se ve l'ho già detto, però comunque lo ripeto, le copie ovviamente i cloni del Blade Master non fanno danno. Cosa vuoi che faccia? Infatti è quello, se le si riesce a identificare perché la copia che fa danno è quella che è l'originale. Le altre non fanno nessun danno, basta stare un secondo attenti a quella che fa danno, si fa focus su quell'unità lì, su quella copia lì, ed è bello che hai risolto il problema. Cosa vuoi che faccia? Ok, uno degli alberi, adesso non mi ricordo Quel quanti grosso siano. albero ci ha fornito un'enorme quantità di legna. Se Oh, ne troveremo bene. degli altri simili, taglieremo anche quelli. Gli accampamenti ci vuole parecchio per tirarli giù. Non è semplice come questo. Oh, qui cosa c'è? Stivali delle 7 leghe. Ah, ma sono presidiati Dove vuoi che vada? da Banshee che hanno l'addormento. Come desideri. Quanti cazzo di volte io lo Ci uso? penserò su. Tanto poi dopo mi dovete attaccare. Cerchiamo di seccarli. Vediamo se colpiscono la coppia. Bravissime, vai, addormentatemi la coppia, utile. Oh, fammi qualche critico, se no ci metto 2 ore. Oh, bravissimo. Cosa? Sì. Ma quante ne hanno di mana? Che è mezz'ora che addormentano. Su. Dai, addormenta l'altro, brava. Vedi, vanno a comando, Piederoli. Basta che lo dici, loro fanno. Perfetto, così mi sono preso anche un pochettino di oro. Ci penserò su. Come vuoi. Cosa vuoi Vale, che un faccia? altro attacco. Che poi non, cioè, difendo sto posto perché è l'unico che mi riesce a dare supporto. Tanto ormai non ho più una miniera da difendere lì. Chi vuoi che uccida? Secchiamo tutto. Oh, queste balliste. Cosa? Te va a fare un giro, che c'è poca vita. Ci sono arrivati. Chi vuoi che uccida? Ma che portata c'hanno? Ah, è vero che le arciere hanno una ricerca che ne aumenta la portata. È vero, è vero. Vedete quanto ho fatto in fretta a fare la legna con quei taglialegna dei goblin? Infatti vengono utilizzati molto nelle partite multigiocatore. Tipo da umani o comunque da elfi molte volte, quando fanno le espansioni veloci, siccome che ci vogliono molti lavoratori, cioè quello ti risparmia molti lavoratori, quindi risparmio d'oro e risparmio di tempo nel prendere risorse. Sì. A giudicare da quanta legna ho raggiunto, dovrebbe essere l'ultimo attacco questo. Sono tutte aeree. Dove vuoi che Vediamo vada? se mi bastano questi 4 sfigati che ho. Hai ragione, amico. Via, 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 via. Dove vuoi che vada? Come Madonna quanto desideri. tolgono. Cosa No, vuoi questo che me lo sono faccia? salvato. Hai ragione, amico. Chi vuoi che Tanto uccida? piano piano dovreste Cosa? morire tutte. No, no, lasciamole in pace. Dannate. Cosa vuoi che Ma quante faccia? cazzo sono? Sì. Venite qua, dai, dove ci sono rimaste le mie ultime torrette. Ah, nostra città è sotto attacco. come No, desideri. bagasce, venite qui. Sì. Oh. Però miratemi anche la torretta. Guardare l'uomo cattivo. Chi vuoi che uccida? Ecco, solo per aver detto così è meritato la morte. Non disturbare l'uomo cattivo, ma va che cazzo. Vabbè, Dove vuoi che vada? che mi muoiono tutti tanto. Ormai è finita la missione. Ma quanti sono?
Jaz Dingul. Che è una cosa che dicono i troll che non so cosa sia, cosa voglia dire. Nessun problema. Ah, ma c'ho ancora i miei cavalcalupi. Cosa vuoi che faccia? Li ho tenuti per ogni evenienza e ho fatto bene. Ecco qua la carica. Sembra tipo come quei film anche nel Signore degli Anelli, no? Che nel momento critico arrivano, non si sa da dove arrivano i rinforzi. All'ultimo secondo, quando mancherebbe un minuto che muoiono tutti. Ok, dovrei avercela fatta. E infatti, perfetto. Così abbiamo fatto abbastanza in fretta. È una missione che comunque anche farla completamente è pallosa. Iniziamo subito a erigere l'accampamento. Adesso cominciano a fare tutti i loro bei accampamenti. Va bene, Piaderoli, spero che il video vi sia piaciuto comunque. Votate e commentate, fatemi sapere cosa ne pensate. Direi che meglio di più veloce di così questa missione non si possa fare, per cui ci vediamo alla prossima. Prima di salutarvi però Piaderoli vi consiglio di vedere anche le altre due campagne che ho già fatto, quella degli umani e quella dei non morti. E anche il prologo, adesso vi metterò i link di tutti e tre, in modo tale che così vi vedete per bene la storia e potete cominciare a vedere questa nuova campagna che sto facendo, sapendo già comunque cosa è successo prima, perché poi è tutta concatenata, fatta molto bene secondo me, per cui ve lo consiglio. E ovviamente vi metto anche la mappa del mio canale, perché almeno così vi potete vedere anche gli altri miei progetti, che magari non vi siete persi qualcosa e recuperate, insomma, dai. Per cui niente, vi ringrazio per l'attenzione. Se mi ritenete comunque un youtuber valido, vi sarei grato se mi potete condividere. Comunque se vi è piaciuto poi mettete mi piace, insomma, sono le solite cose. Ovviamente se vi è piaciuto il video e se mi ritenete degno di tale onore. Per cui vi ringrazio per l'attenzione, grazie di aver guardato il video e alla prossima. Ciao a tutti Piaderoli!